Tutti ai posti di combattimento. Forze nemiche all'orizzonte. Perfetto, perfetto, perfetto. Grazie, comandante. Grazie, comandante. Grazie. Rilasciata cortina fumogena. Grazie. Allarme incendio. Allarme incendio. Reporting the target position. Allarme incendio. Allarme incendio. Allarme incendio. Allarme incendio. Allarme incendio. Allarme incendio. Problema risolto, signore. Allarme incendio. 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 Come Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.